I coltelli hanno questa indicazione. Allora, in più poi abbiamo il portacoltelli, che è semplicemente un tessuto con la spazio per mettere i coltelli e il logo di MasterChef. I coltelli arrivano poi all'interno in questa scatola assolutamente di cartone, con questa chiusura sempre carta, plastica. Il coltello in sé sono dei coltelli che sono rivettati, qui non so dire se davvero il rivetto è fatto oppure se sono da solo di estetica. Abbiamo un marchio qui dietro di MasterChef e il marchio qua sulla lama. Passiamo al tipo di acciaio. Abbiamo un acciaio X50, un acciaio inossidabile. L'acciaio X50 è solitamente utilizzato per le lame più piccole, per le lame che devono magari essere un pochino più flessibili, e non viene utilizzato per questi coltelli. Cioè, un coltello fatto con acciaio X50 di questa tipologia non è un coltello di alta qualità, perché bisognerebbe usare l'X60, che è un acciaio molto più pesante, mentre qui tutti sono X50. L'X50 è lo stesso acciaio che utilizza ad esempio l'IKEA nei propri coltelli, non so se si riesce a vedere, però questo è un acciaio, vedete, X50, quindi con 10-15 euro è la qualità di un coltello dell'IKEA. Quando comprerete questi coltelli non vi aspettate la qualità, è semplicemente che c'è il marchio di MasterChef, niente di più. Coltelli ad esempio di qualità, questo è un coltello Sanelli, abbiamo l'utilizzo del X60, perché appunto è un coltello di una certa dimensione, che probabilmente è quasi come questo, ma utilizza un materiale adatto e un materiale effettivamente di alta qualità. Il mio consiglio è, a meno che vogliate davvero, perché vi piace MasterChef, di comprarvi piuttosto un set di coltelli, anche solo 3, presi singolarmente, arriverete a pagare probabilmente la stessa cifra. Considerate che un coltello del genere di Sanelli riuscite a trovarlo su Amazon anche intorno alle 25 euro scontato, quindi è un fantastico prezzo, e avrete dei coltelli che vi dureranno in pratica per tutta la vita. Ciao!